Uovo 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 Accadere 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 Pagare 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 Regina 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 La Neve La Neve La Neve Capo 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 Ed La Capo Pasque Capo Piovoso Sito Web Sito Web Sito Web Comunicare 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 Uovo Accadere Pagare Pagare Regina Regina La Neve La Neve Capo Capo Domanda Domanda Piovoso Piovoso Sito Web Sito Web Comunicare Comunicare Impiegato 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Sù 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 Qui Qui Coraggioso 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 Chiaro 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 Ordine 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 Perdere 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 Appena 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 Impiegato Impiegato Al di fuori Al di fuori Su Su Qui Qui Coraggioso Signore Signore Chiaro Ordine Ordine Perdere Perdere Appena Appena Povero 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 Arriso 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 Altro Pianta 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 Che cola Che cola Che cola Che cola Che cola Che cola Corridore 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 Programmatore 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 Nascondere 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 Insetto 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 Povero Povero Riso Riso Altro Altro Pianta Pianta Che cola Che cola Stupefacente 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 Corridore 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 Programmatore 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 Nascondere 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 Insetto Insetto Posta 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 Angelo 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 Nome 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 Simpatico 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Tu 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 Benvenuto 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 Preferito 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 Intelligente Nuovo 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 Posta Posta Angelo Angelo Nome Nome Simpatico Simpatico Far cadere Far cadere Tu Tu Benvenuto Benvenuto Preferito Preferito Intelligente Intelligente Nuovo Nuovo Luce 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 Mercato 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 Lato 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 Storico RISPETTO RAPPORTO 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 FATTO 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 MUSEO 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 BLOCCARE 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 Lato Storico Storico Soleggiato Soleggiato Rispetto Rispetto Rapporto Rapporto Fatto Fatto Museo Museo Bloccare Bloccare Introdurre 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 Informazione Immaginare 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 Ricorda Strada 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 Palla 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 Pieno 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 Nebbioso Nebbioso Hanke Hanke Opinione Opinione Saltare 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 Ingegnere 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 Solido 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 Essere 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 Ascolta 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 Sopra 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 Costruire Sopra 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 ingegnere solido essere essere ascolta ascolta sopra sopra costruire costruire sottrarre sottrarre dramma dramma dai un'occhiata dai un'occhiata clic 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 miele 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 genere qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta coda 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 cuore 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 sentire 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 salvare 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 punto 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo click click miele miele genere genere qualche volta qualche volta coda coda cuore cuore sentire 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 salvare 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 sembrare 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 davanti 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 sicuro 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 itinerario itinerario vestito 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 nel tutto vicina nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze metà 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 scoprire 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 giocattolo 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 Percento. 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 Sembrare. Sembrare. Davanti. Davanti. Sicuro. Sicuro. Itinerario. Itinerario. Vestito. Vestito. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Metà. Metà. Scoprire. Scoprire. Giocattolo. Giocattolo. Percento. Percento. Grande. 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 Violento. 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 Piangere. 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 Scuotere. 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 Mezzo. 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 Fortunato. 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 Porta. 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 Fortuna. Porta. Fortuna. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Cane. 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 Obiettivo. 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 Grande. Grande. Violento. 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 Piangere. Piangere. Scuotere. Scuotere. Mezzo. Mezzo. Fortunato. Fortunato. Portafortuna. Portafortuna. Il giro. Il giro. Cane. Cane. Obiettivo. Obiettivo. Catturare. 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 Freddo. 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 Scorta. Scorta. Scorta Scorta Bene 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 Cartolina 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Uomo d'affari Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Costruzione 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 Dimenticare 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 Catturare Catturare Freddo Freddo Scorta Scorta Bene Bene Cartolina Cartolina Giro turistico Giro turistico Uomo d'affari Uomo d'affari Taglio di capelli Taglio di capelli Costruzione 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 Dimenticare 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 Alimentazione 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 Noi noi gettare veloce maestro impostato impostato lontano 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 passato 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 vincere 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 presto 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 alimentazione alimentazione noi noi gettare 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 veloce veloce maestro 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 impostato impostato lontano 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 Presto. Ritorno. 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 Servizio. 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 Ciotola. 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 Rifiuto. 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 Isola. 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 Banana. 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 Notte. Notte. Notte Notte Pesseporto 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 Sopravvivenza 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 Inquinare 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 Ritorno Ritorno Servizio Servizio Ciotola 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 Rifiuto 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 Notte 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 Pesseporto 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 Sopravvivenza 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 orecchio vacanza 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 soldato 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 marrone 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 chiesa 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 impressionare Caldo Tigre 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 Danno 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 Nessuno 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 Orecchio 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 Vacanza Soldato Marrone Chiesa Impressionare Impressionare Caldo Caldo Tigre Tigre Danno Danno Nessuno Nessuno Forbici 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 Difficile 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 Fallire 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 Selvaggio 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 Grazie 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 Dio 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 Cavallo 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 Bottegallo Bottegallo Protecario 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 Space Shuttle Space Shuttle Forbici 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 Falle Fallire Selvaggio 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 Noi Perchè Sul Perchè Elvivo Bottegaio Proprietario Space Shuttle Presto Presto E E E E Gamba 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 Nube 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 Debole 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 Maschio Maschio Angolo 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 Messaggio Messaggio Passaggio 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 Semplice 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 Presto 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 E E E G Giam Giam Gamba Nube Gamba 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 maschio angolo angolo messaggio messaggio passaggio passaggio semplice semplice squillare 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 guillo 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 friggere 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 Suggerire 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 Spazio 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 Terra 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 Mattina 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 Astuccio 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 Biglietto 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 Suggerire Suggerire Spazio Spazio Terra Terra Mattina Mattina Astuccio Astuccio Biglietto Biglietto Mostrare Mostrare Attore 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 Giallo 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 Obedire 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 Dritto Dritto Ciao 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 Pupazzo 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 di neve Pupazzo di neve Pupazzo di neve Ufficio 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 Animal animale fresco cucinare attore giallo obbedire obbedire dritto dritto ciao pupazzo di neve ufficio ufficio animale fresco fresco cucinare cucinare già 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 buio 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 raggiungere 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 volontario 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 vedere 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 salute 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 cercare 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 Ferrovia Fretta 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 Generalmente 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 Già Già Buio Buio Raggiungere Raggiungere Volontario Volontario Vedere Vedere Salute Salute Cercare Cercare Ferrovia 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 Fretta Fretta Generalmente Generalmente Cielo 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 Onesto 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 Perdere Carber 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 Luna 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 Tredici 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 Viaggio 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 Esame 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 Nevoso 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 Lento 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 Cielo Cielo Onesto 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 Perdere Perdere Scegliere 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 Luna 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 Tredici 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 Viaggio Viaggio Tredici Viewer жизнь Avortate Tredici Tredici Lento Traffico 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 Aereo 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 Speciale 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 Rilassare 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 Calendario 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 Lieto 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 Io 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 Ancora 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 Grafico Grafico Traffico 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 Aereo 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 Speciale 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 Rilassare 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 Calendario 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 Lieto Lieto Secchio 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 Io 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 Ancora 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 Grafico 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 Diventare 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 Tacchino Tacchino Pecchino Strano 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 Moglie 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 Mestissa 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 Tenere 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 Favola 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 Ragazzo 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 Segreto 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 Giocare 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 Diventare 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 Pecchino Pecchino Strano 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 Moglie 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 Mestissa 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 Tenere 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 Tore Diro Tore Tore Quede Signore GIOCARE SOLITARIO RAGIONARE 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 PERICOLOSO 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 CAPITALE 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 NERO � SCIARE Negozio. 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 Fumo. Paki. Pochi. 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 Credere. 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 Solitario. Solitario. Ragionare. Pericoloso. Pericoloso. Capitale. Capitale. Straniero. Straniero. Sciare. Sciare. Negozio. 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 Fumo. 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 Pochi. Pochi. Credere. Credere. Importa. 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 Bruciare. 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 Sapone. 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 Posare. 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 Studia. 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 Nuvoloso. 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 Mite. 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 Nuvoloso. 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 Nel Sicurezza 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 Importa Importa Bruciare Bruciare Sapone Sapone Posare Posare Studia Studia Nuvoloso Nuvoloso Mite Mite Avere Avere Nel Nel Sicurezza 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 Permettere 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 Casco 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 Sussurro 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 Senza. Morbido. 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 Nulla. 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 Albero. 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 Nato. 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 Bisogno. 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 Combattimento. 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 Sussurro. Permettere. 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 Senza. Morbido. Morbido. Nulla. Nulla. Albero. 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 Nato. Nato. Bisogno. Bisogno. Combattimento. Combattimento. Posto. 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 Divertente. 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 Rosa. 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 Cura. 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 Artista. Atraverso. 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 Attraverso Mais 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 Buco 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 Avanti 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 Scienziato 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 Posto Posto Divertente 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 Rosa Rosa Cura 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 Artista Artista Attraverso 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 Mais Mais Buco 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 Avanti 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 Scienziato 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 Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Contro Eccellente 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 Caccia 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 Importante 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 Avvocato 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 Fuoco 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 Giù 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 Assonnato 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 Presidente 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 Asciutto, cartone animato, cartone animato, eccellente, eccellente, caccia, caccia. Importante Avvocato Fuoco Giù Assonnato Assonnato Presidente Presidente Asciutto Asciutto Inventare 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 Sembre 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 Drago Blu Blu Autista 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 Elattrico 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 Medicina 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 Fa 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 Tornare Scienza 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 Inventare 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 Febbre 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 Scienza Autista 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 Elattrico Eletrico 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 Fa Fa Scienza Scienza Plastica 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Amico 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 Cerchio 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 Quartiere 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 Biblioteca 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 evento cameriere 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 telescopio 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 indiano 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 plastica plastica un altro un altro amico amico cerchio cerchio quartiere quartiere biblioteca biblioteca evento evento cameriere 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 telescopio telescopio indiano indiano futuro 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale maglietta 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 riciclare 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 costoso Costoso Bere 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 Mossa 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 A A A A Riga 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 Luminosa Riga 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 Ape Aquilone Aquilone Come Prestare Perché Perché Principale Principale Attività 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 Conservare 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 Poesia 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 Galleggiante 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 Proprio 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Veicolo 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 Simbolo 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 Direttore Attività Conservare Conservare Poesia Galleggiante Galleggiante Proprio Proprio Fortuna Fortuna I soldi I soldi Veicolo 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 Simbolo Simbolo Direttore Direttore Per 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 Program Programma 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 Forte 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 Tempo Tempo Meteorologico Esempio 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 Vendere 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 Ridere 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 Natura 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 tomba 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 città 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 per per programma programma forte forte tempo meteorologico tempo meteorologico esempio esempio vendere vendere ridere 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 natura natura tomba tomba città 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 torta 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 londela fratello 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 Elettronico. Giro. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Pasto. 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 Come. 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 Tavola. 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 Ricco. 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 Mentre. Mentre. Torta. Torta. Fratello. Fratello. Elettronico. Elettronico. Giro. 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 A partire dal. A partire dal. Pasto. Pasto. Come. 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 Tavola. Tavola. Ricco. Ricco. classe. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Lezione. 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 Asia. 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 Ventoço. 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 Orgoglioso Classico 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 Popolare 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 Durante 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 Roccia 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 Classe Classe La minestra La minestra Lezione Lezione Asia Asia Ventoso Ventoso Orgoglioso Orgoglioso Classico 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 Popolare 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 Durante Durante Rocci Roccia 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 Mettere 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 temperatura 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale parete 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 taglia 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 ciclo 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 scusa ciclo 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 Personaggio Stasera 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 Mettere Mettere Temperatura Temperatura Centro commerciale Centro commerciale Parete Parete Taglia Taglia Ciclo Ciclo Scusa Scusa Lungo Lungo Personaggio Personaggio Stasera Stasera Invitare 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 Diligente Insieme Insieme Famoso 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 Macchina Dentista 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 Tutti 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 Combattente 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Rettangolo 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 Invitare Invitare Diligente Diligente Insieme Insieme Famoso Famoso Macchina Macchina Dentista Dentista Tutti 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 Combattente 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Rettangolo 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 Raccogliere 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 Salute Madre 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 salutare ambiente scivolare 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 dipingere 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 differenza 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 rallegrare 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 incontro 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 venire venire raccogliere raccogliere madre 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 salutare salutare ambiente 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 scivolare scivolare dipingere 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 differenza differenza rallegrare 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 incontro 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 Rumore Bianca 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 Sinistra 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 Intelligente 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 LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE BELLO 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 TOTALE ELEMOSINARE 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 ELLEMOSINARE COLLEGARE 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 Partire. Partire. Rumore. Rumore. Bianca. Bianca. Sinistra. Sinistra. Intelligente. Intelligente. Luci del sole. Luci del sole. Bello. Bello. Totale. Totale. Elemosinare. Elemosinare. Collegare. Collegare. So. The Batman. Ego. Let's roll. And.